Canto delle cose che magari non si sentono più. Ninna nanna la malcontenta e babbo gode la mamma stenta. Ninna nanna la malcontenta e babbo gode la mamma stenta. E riempirsi la bocca delle parole toscane, delle ci strascicate, di tutte le... Proprio sì, è una soddisfazione per uno che è fiorentino, toscano in genere. È nata in me un po' la necessità di andare a ritrovare quella che è la nostra storia, le nostre radici, la storia dei nostri avi, dei nostri nonni. Quando poi la vecchiezza viene, loro saranno tristi e infelici, le figliole. La Toscana mi ha insegnato il mio babbo. Mio padre a casa cantava sempre le canzoni popolari. Sono legata alla campagna toscana, quella che ho vissuto e quella in cui ho abitato, che è la Toscana vicino a Montespertoli. Una regione culturalmente indipendente, avanzata, innovativa come è stata negli anni Ottanta, in cui era un fermento molto vivo da tutti i punti di vista, insomma, la musica trascinava la scultura, la fotografia, c'era una sete, una voglia, una necessità di dire.